Signore e signori, buonasera a tutti, buonasera Ascoli, benvenuti, l'applauso della meravigliosa cornice di Piazza del Popolo per questa 31esima edizione della rassegna di moda sotto le stelle. Una insieme l'applauso, Stefania Orlando! Questo meraviglioso pubblico presente qui in Piazza del Popolo, io sono molto felice, Marco! Edizione di questo grandissimo appuntamento con la moda ad Ascoli, premio giovani che per la nostra giuria è composta da giornalisti e da addetti ai lavori, è risultata la giovane stilista emergente, signore e signori, Cristina Parisi. Ovviamente alla mia famiglia che mi ha dato la possibilità in un certo senso di arrivare qui, perché mi hanno insomma offerto la possibilità di studiare, di andare avanti nonostante questa carriera è un po' non è semplice da intraprendere, però ecco, piano piano, poi questi piccoli successi ti fanno vedere. Era partito l'applauso, io vi garantisco che la grinta che ha messo Cristina nel dirlo è sicuramente motivo di orgoglio per la BIM, ma per tutta l'organizzazione, perché bisogna puntare sui giovani. Yeah.
era soft, bass, bass. Mentre ballavo stavo al centro della pista e facevo i gesti subliminali. Io c'ho i soldi. Io ho la macchina grande. Attenta che libero la bestia. A un certo punto vedo che una mi guardava, io la guardavo, lei mi guardava, io la guardavo, lei mi guardava, mi faccio vicino e gli faccio: ciao, i nostri sguardi si sono incrociati, che faccio, ti do la precedenza e ti rifaccio la fiancata? Io stasera, Marco, volevo ringraziare in particolar modo due istituzioni, la Camera di Commercio di Ascoli nella persona di Gino Sabatini e la Camera di Commercio di Fermo nella persona di Graziano Di Battista. Io li vorrei invitare sul palco, perché quest'anno per la prima volta le Camere di Commercio di Ascoli e Fermo hanno detolto i confini territoriali per aiutare il comparto produttivo moda ad ingrandirsi, per aiutarli nel sostenere le proprie attività. I hear the ticking of the clock, I'm lying here, the roof switched off. Bellissime, aspetta, mi manco.